Il tuo corpo. Il tuo corpo tu non lo conosci proprio, sovrastante, irretisce e ti minaccia. Ti fa sempre più paura il tuo corpo, è un nervo di bue, una pinza, un grilletto, un muconato, una tangenziale. È una caserma il tuo corpo, è un tunnel di plutonio, sì, è come se stesse per esplodere il tuo corpo, per disperdere stratificazioni che indicano, pungolano, strizzano, schiacciano, pesano, iniettano tristezze, espandono. Il tuo corpo una colonia di formiche, il tuo corpo una tartaruga d'acqua rovesciata al sole, il tuo corpo una torta di lampioni su cui pisciano i cani, quel tuo corpo non ve l'entendete, non avete feeling, quel tuo corpo vi esprimete in lingue differenze, il tuo corpo ti deride, a che farlo se tu cerchi di sedurlo? Il tuo corpo non risponde, non ti trova autoritario, o divertente, o sexy. Il tuo corpo chiude se tu tenti di far pace, quando speri che ti accolga, ma il tuo corpo morde, scalcia, sputa, il tuo corpo stile, capriccioso, non lo sai che cosa voglia realmente da te. Il tuo corpo è un dogma, è prepotente, il tuo corpo è un comandante, grida forte, ti dirige e punto e basta. Il tuo corpo è il tuo corpo, che ti piaccia o meno. Il tuo corpo è tuo soltanto, il tuo corpo non può essere di qualcun altro, il tuo corpo non può essere di nessun altro. Questo è il vero delitto, il grande peccato, che sia solo tuo, che appartenga solamente a te, il tuo corpo. Grazie. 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 Grazie.